Grazie a tutti! L'hai fatta tu questa musica? Sì! Sei stato tu a comporla? Sì! Che bravo! Cos'è? Coniglietto, l'ha fatta Leo questa musica? Lo vuoi fare anche tu? Sì! Vai coniglietto! Kiss me out of the bearded barley Grazie Buonanotte amore mio Perché la notte è vecchia? Amore perché è nata tanto tempo fa Grazie per aver visto il video Se ti è piaciuto lascia un like ed iscriviti al canale Ci vediamo domani Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!